Si apre domani alle porte di Roma, organizzata dal Dicastero per il Servizio dello Sviluppo Umano Integrale, la conferenza internazionale sulla tratta di persone, che termina giovedì prossimo in Vaticano con l'udienza del Papa Francesco. Alle vittime del traffico di esseri umani ha deciso di dedicare le meditazioni di quest'anno della Via Crucis, affidandole a una missionaria della Consolata, presidente dell'associazione Slavs No More, suor Eugenia Bonetti, che Pierachille Dolfini ha intervistato. La chiamata mi è venuta dal Cardinale Ravasi. Dal Cardinale Ravasi, che mi chiedeva a nome di Papa Francesco se mi sentivo di preparare questa Via Crucis in quest'anno, e in modo particolare una Via Crucis che riguardasse anche la realtà che stiamo vivendo in questo momento. E per me è venuto subito, così spontaneo, di capire che una Via Crucis fatta con gli occhi e il cuore di una donna in questo momento così particolare per la nostra società, per la nostra Chiesa, poteva essere un momento in cui aiutarci a riflettere sul valore e la presenza della donna, in modo speciale nei momenti di sofferenza, in momenti di crocifissione, in momenti vari che l'umanità sta in questo momento vivendo, e soprattutto la vivono in modo particolare le donne. E allora mi è sembrato che questo richiamo fosse un richiamo che doveva essere colto per riuscire a condividere con tante altre persone, con tutta la Chiesa, con tutta la cristianità, ma soprattutto con il mondo delle donne, di poter condividere sia le loro sofferenze, le loro preoccupazioni, ma anche condividere la grande forza che la donna può avere ancora oggigiorno, non solo nell'ambito dell'umanità, della famiglia, della comunità, ma anche all'interno della Chiesa. E allora mi è sembrato proprio un richiamo che è venuto dal Papa e che mi chiedeva di non delegare ad altri, ma di cercare di approfondire sempre di più questa bella tematica che riguardasse la donna con gli occhi di Cristo che saliva al Calvario, con gli occhi della Madonna, la sua madre, e delle altre donne che l'hanno seguito. Cercare di cogliere questi momenti di chi l'ha accompagnato fino alla fine e saper fare a volte anche dei paragoni con quel momento di grande sofferenza, ma anche di grande comunione di intenti e di sofferenza allo stesso tempo, e anche vedere un po' la nostra realtà, noi come donne. Qual è il nostro ruolo? Come possiamo davvero offrire in tanti modi la nostra collaborazione, perché noi dobbiamo creare davvero una società più umana, una società fatta di diverse realtà, diverse persone, diverse realtà e diverse anche situazioni particolari, però avendo questo cuore di donna che sa creare, sa ricreare, sa donare amore, sa donare consolazione, sa donare perdono, sa essere soprattutto presente. Mi è sembrato che questo per me, che dopo più di 50 anni di vita missionaria, di donna, dedicata a tutti gli altri, il poter condividere quello che io stesso ho avuto la gioia di poter sperimentare nella mia vita, a contatto con tante donne, di tante realtà, anche dalle persone più qualificate, anche quelle più emarginate, quelle più sfruttate sulla strada, nei centri di permanenza temporanea, nei nuovi lager di oggigiorno. Ho contatto con queste donne che mi hanno arricchito molto, soprattutto in umanità per saper cogliere, così come ha saputo fare il Cristo e Maria sotto la croce. A volte, vede, una delle realtà che noi viviamo anche a contatto con questa realtà, con queste donne,
può essere un po' paragonata come la presenza della Madonna sotto la croce. E non è riuscita a cambiare niente di quel figlio che stava morendo, ma era lì a morire con lui, a soffrire con lui. Ecco il nostro ruolo di donna. Ecco come noi possiamo vivere davvero la nostra presenza nella società, nella Chiesa, in qualsiasi situazione. Possiamo essere davvero donne nel vero senso della parola, che continuano a generare vita. Anche di fronte alla morte si genera vita, perché la vita, si rinnova anche attraverso momenti di sofferenza, momenti di solitudine, di stanchezza, di abbandono. Ecco, allora da lì, se noi veramente sappiamo vivere la nostra umanità e la nostra identità di donne, che devono sempre essere portatrici di valori, di vita, di serenità, di gioia, ecco che allora la nostra presenza è molto significativa. Quindi è stato anche per me il passare questa stazione della Via Crucis, è stato rivedere un po' la mia vita di missionaria alla luce di questo cammino dei popoli, di questo cammino che ognuno di noi cerca di fare, perché le viene richiesto di fare. Allora è molto bello vivere questa realtà e poterla condividere semplicemente. Ecco perché nella condivisione noi ci arricchiamo e condividiamo con altri quello che noi stessi abbiamo ricevuto. Ci saranno le storie di queste donne che lei ha incontrato nei 50 anni della sua attività missionaria? Ci sono, e ce ne sono tantissime di queste storie, di queste donne, di queste minorenni che ho visto addormentate sulla strada, che non ne potevano più. Ecco che svegliate di notte in mezzo al freddo e pensare alle loro mamme. Ma che cosa avrebbero detto le loro mamme a vedere queste giovani donne venute in Europa cercando un miraggio di sicurezza e anche di aiuto per loro e per le loro famiglie, trovandosi poi buttate sulla strada come usa e getta. Ecco, questa è una delle realtà che ha colpito tanto la mia vita di missionaria, e quindi l'ho condivisa in una delle stazioni insieme a tante altre. Questa qui ce mi è sempre rimasta molto impressa. E quando ha ricevuto la chiamata del cardinale Ravasi che le chiedeva questo, qual è stata un po' la sua reazione? Come l'ha presa lei? Ma io sono rimasta lì prima di tutto. Ho detto, ma eminenza, ma proprio a me viene a chiedere una cosa del genere? E dice, Sor Eugenia, la conosco e noi abbiamo già lavorato insieme. E penso che in questo momento la sua esperienza può essere di aiuto a tante persone che stanno vivendo una Via Crucis nell'oggi, ma può essere di aiuto anche a qualcuno che ha bisogno di scoprire i nuovi Cristi, i nuovi crocifissi della nostra storia. E a quel punto ho detto, Signore, se mi chiedi questo, che non ho cercato, che non ho mai pensato, non ho mai pensato davvero di arrivare a questo, ecco, accetto nella speranza che tu mi aiuti a saper prima di tutto a rivivere nel mio cuore la mia esperienza, ecco, di accompagnare il Cristo sulla croce e poi dopo poter anche aiutare gli altri a fare questo stesso cammino. L'ultima cosa che le chiedo, come può il dolore del Cristo, la sua sofferenza sul Calvario, lungo la via che lo conduce al Calvario, sul Calvario sino alla morte, aiutare, consolare o essere di spunto per andare avanti per le persone, per le donne, per l'umanità che oggi vive e soffre? Ecco, è molto bello questo, vedere il Cristo non sconnesso da sua madre, che è una donna, perché è da altre donne che lui ha incontrato sul Calvario. Perché, se possiamo dire in un senso così umano, le persone che hanno fatto più bella figura, perché non hanno avuto paura della sofferenza,
ma hanno voluto rimanere accanto a quell'uomo che stava soffrendo, anche di fronte ai soldati che potevano mandarli via, ma loro erano presenti. Ecco, allora questo ci dà coraggio, ci dà forza, perché vuol dire che la donna, ecco, nella sua umanità, nella sua vita, può sempre generare germi di vita, di bontà, di presenza, di consolazione. Quello che ha fatto la Madonna, che hanno fatto le donne. Ecco, allora, sentendomi donna, pienamente donna, anche in questo momento poter condividere le esperienze che io stessa ho potuto vivere prima in missione e poi da 25 anni sulle strade del mio paese, dove ho potuto incontrare centinaia, migliaia di donne. Ecco, essere donna accanto a loro per dire non sei sola. Ecco, ti accompagniamo in questo cammino, ti diamo una mano, vogliamo aiutarti perché riconosciamo in te il grande dono della vita che ciascuno di noi ha ricevuto, perché siamo tutti chiamati a vivere questa vita in pienezza, perché nessuno debba più essere trattati da schiavi, ma tutti da figli e figlie che Dio ha generato per la vita e non per la schiavitù, per la gioia e non per la sofferenza. E allora la sofferenza condivisa si dimezza, la gioia condivisa si raddoppia. Ecco, questo è un messaggio che io lo sento forte e che spero di poterlo comunicare anche in questa Via Crucis a tante persone, a tante donne soprattutto, ma anche a tante persone responsabili, ecco, della vita di comunità, della vita di nazioni, della vita di popoli, dove veramente la donna in molte parti del mondo è ancora considerata, ecco, un po' di scarto, oppure con dei richiami, anche delle funzioni molto marginali, mentre la donna nella Bibbia, nel Vangelo in modo particolare, ha un ruolo grandissimo, ha un ruolo di vita e non di morte, di gioia e non di sofferenza, ma anche quando affronta la sofferenza la donna è presente. Ecco, è presente per essere consolazione, per essere amore, per essere gioia, per essere veramente un segno di speranza, perché sempre dopo la sofferenza, ecco, come è stato per Cristo, dopo la sua morte c'è stata la risurrezione. Ecco, la morte non si è fermata lì, il Cristo non si è fermato sulla croce. Ecco, anche noi nella nostra vita non ci fermiamo nei momenti di dolore, ecco, ma dobbiamo fare il salto, ecco, che capire che ciascuno di noi deve vivere nella gioia, nella vita piena, dove veramente siamo tutti incamminati verso questa realtà